5 4 3 2 1 via destra quattro media poi sinistra 5 60 a clinare in destra tre lunga 5 4 3 2 1 via destra quattro media poi sinistra 5 60 a clinare in destra 3 lunga e sinistra 2 media non tagliare destra 6 lunga 80 sinistra 6 80 su crinale possibile salto sinistra 6 60 destra 2 continua per cento 60 sinistra 4 lunga 100 su crinale possibile salto attenzione destra 3 media si restringe in sinistra 6 media non tagliare 80 crinale intieni la sinistra salto in attenzione destra 5 per 80 si restringe diventa 2 si restringe è scivoloso in sinistra 6 media non tagliare destra 6 sinistra 6 80 sinistra 6 continua 80 e si restringe diventa 5 sinistra 5 curva difficile con vessa crinale possibile salto 120 su avvallamento sinistra 3 media non tagliare curva difficile con vessa sinistra 4 media non tagliare 60 sinistra 6 su crinale in attenzione si restringe sinistra 6 media in destra 4 lunga 80 crinale possibile salto e destra 6 continua 100 60 crinale e sinistra 2 lunga in destra 5 lunga si restringe diventa 3 80 sinistra 2 non tagliare si apre lunga in piccolo crinale possibile salto e destra 5 e sinistra 4 media non tagliare in crinale possibile salto attenzione sinistra 6 curva destra 1 media non tagliare e sinistra 4 lunga 80 su avvallamento un'etta sinistra 6 e destra 5 media poi sinistra 6 centro tienila destra su avvallamento sinistra 6 non tagliare destra 5 poi sinistra 6 80 destra 4 si restringe in sinistra 3 non tagliare in sinistra 3 non tagliare sinistra per 80 in sinistra 5 media destra 6 attenzione tienila destra su crinale in curva sinistra 4 lunga non tagliare 100 tienila destra su crinale in sinistra 5 continua per 100 e crinale 100 crinale si restringe destra 5 si restringe diventa 4 e sinistra 5 crinale curva destra 4 non tagliare in sinistra 6 60 crinale sinistra 4 lunga non tagliare si restringe diventa 3 destra 1 media non tagliare in sinistra 1 media in sinistra 1 media e destra 1 media 80 stai al centro su crinale 100 attenzione si restringe sinistra 6 su crinale destra 5 non tagliare 100 attenzione si restringe destra 6 lunga su crinale e sinistra 6 e sinistra 6 in stai al centro su 2 crinale attenzione freno a 60 destra 3 media e sinistra 4 media 100 su avvallamento crinale possibile salto traguardo 5 4 3 2 1 via destra 4 su crinale dritto per 100 sinistra 6, 80 crinale 100 su avvallamento destra 4 si restringe e diventa 3 sinistra 4 media curva difficile con vesta 60 stai al centro su 2 crinale destra 6 sinistra 6 non tagliare 150 attenzione si restringe sinistra 5 non tagliare curva difficile con vesta destra 6 lunga 150 attenzione stai al centro su crinale salto e frena 1 sinistra 1 e destra 1 media in sinistra 1 lunga e destra 3 lunga non tagliare si apre su crinale 60 caudella destra 6 in sinistra 5 non tagliare dopo il pil in crinale destra 6 in sinistra 5 lunga crinale 80 crinale destra 6 lunga si restringe e diventa 5 non tagliare crinale possibile salto 60 curva destra 3 non tagliare e crinale possibile salto sinistra 6 in destra 5 lunga in sinistra 3 lunga 60 destra 3 in sinistra 5 si restringe e non tagliare 150 sinistra 6 attenzione destra 6 roccia all'interno 200 destra 6 su cunette sinistra 5 destra 6 120 destra 4 lunga 60 sinistra 1 media destra 6 media crinale in destra 6 media si restringe e diventa 4 sinistra 6 e crinale in destra 5 media si restringe e diventa 2 non tagliare 60 sinistra 2 lunga 60 destra 2 lunga non tagliare crinale 80 sinistra 5 lunga crinale possibile salto 80 attenzione sinistra 4 lunga stai al centro in destra 5 media non tagliare tienila a destra su crinale sinistra 4 lunga in attenzione destra 2 lunga stai al centro 170 attenzione salto destra 5 si restringe e non tagliare sinistra 6 in sinistra 6 lunga 80 su cunetta destra 6 in sinistra 6 in destra 5 si restringe e non tagliare attenzione sinistra 2 si restringe è scivoloso stai al centro in sinistra 6 60 crinale salto e tienila a sinistra su crinale attenzione crinale destra 6 si restringe e diventa 5 si restringe sinistra 3 lunga 60 crinale possibile salto destra 3 lunga 60 sinistra 2 continua per 80 dopo piazzola in destra 6 in crinale possibile salto 60 tienila a sinistra su crinale destra 6 lunga in sinistra 6 e destra 2 media non tagliare sinistra 3 lunga tienila a destra su crinale 80 destra 6 su piccolo crinale destra 6 su piccolo crinale in sinistra 4 80 sinistra 6 80 su piccolo crinale traguardo utro 6 su piccolo crinale 5, 4, 3, 2, 1, via, destra 3 continua per 100, sinistra 6 possibile salto 100, destra 4, sinistra 4 continua dopo il pivio si apre, in sinistra 5, destra 4 si restringe diventa 3 poi subito curva come da destra non tagliare, 60, destra 5 media, in sinistra 6 media, 60, crinale poi curva comito a sinistra in ritardo non tagliare, 80, destra 6 su appossamento crinale, in destra 5 lunga, in sinistra 1 lunga, poi curva destra 4 si restringe, e destra 5 media 80, destra 2 si restringe diventa 1, 60, destra 6 su crinale, sinistra 4 lunga, in sinistra 2, si apre 60, sinistra 5 lunga su crinale, destra 6, sinistra 6 continua su salto, attenzione sinistra 6 salto, stai a centro, sinistra 6, in destra 5 non tagliare, 60, curva destra 2, in sinistra 2 si apre lunga, e sinistra 6, e destra 6 poi sinistra 6, in attenzione destra 5 si restringe, non tagliare dopo il bivio, in curva comito a sinistra su pozza d'acqua, curva destra 3, poi sinistra 2 si restringe, in sinistra 6, destra 3 media su appossamento, in sinistra 3 lunga, curva destra 5, 60, destra 5 lunga, poi destra 5 lunga, tornante destro 60, tornante sinistro, in destra 5 lunga, e destra 5 40 dopo il bivio insidioso, sinistra 3, destra 4 non tagliare, sinistra 3 lunga, non tagliare 60, sinistra 4 lunga su crinale, stai all'interno, e destra 6, 60, attenzione tornante destro 100, sinistra 6, destra 6 su cunetta 60, cautela destra 5 lunga, poi tornante sinistro, in sinistra 6 media 150 su cunetta appossamento, sinistra 6 e destra 6 su cunetta 60, attenzione sinistra 6 media crinale salto, stai al centro, poi sinistra 6, in curva stretta destra 40, traguardo. 5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 5 continua per cento su cunetta, destra 6 cunetta avvallamento, attenzione, attenzione rallenta, poi destra 5, poi tornante destro, in sinistra 5 60 tieni la destra su crinale, sinistra 6 appallamento, attenzione destra 6 80, curva stretta sinistra 60, sinistra 6, in destra 4 lunga 60, destra 3 non tagliare, in sinistra 4, in destra 3 si restringe diventa 2 60, sinistra 4, poi sinistra 4, poi curva a cuda a destra, poi tornante sinistro, sinistra 6 media, stai a centro sul crinale dopo il bivio sinistra 4, destra 3 lunga, stai all'interno, in sinistra 2 lunga su avvallamento crinale, in destra 5, in destra 2 in ritardo, poi curva a sinistra 2, in curva gomito a destra sul forza d'acqua, sinistra 5 si restringe, in destra 6, in sinistra 6, in destra 6 60, destra 1, in curva a sinistra 1 dopo il bivio, e sinistra 4, destra 6 60, e di là destra salto 100, destra 6 su salto si restringe a destra 5, sinistra 6, in destra 4 su piccolo crinale si restringe, in attenzione destra 1 discesa, destra 4 60, attenzione di a di là destra sul crinale, in tornante sinistro aperto, in destra 6, in sinistra 2, in curva a sinistra 2, in destra 1 sul crinale, in sinistra 5, in sinistra 6 su avvolgamento 80, destra 1 si restringe a palo all'esterno, in crinale, in destra 4, in sinistra 4, attenzione sinistra 6, subito subito, curva a gommi da sinistra, non tagliare, in sinistra 4 lunga, in destra 6, in destra 1, piccolo crinale, in destra 2, in sinistra 6, in destra 3 sul crinale salto, 80 sinistra 6 su avvallamento 80, attenzione destra 5 sul grande salto, e sinistra 5 lunga al traguardo, attenzione st플, hace 40, test красare va tengacy, attenzione destra 1 si no polymettigare, attenzione statura 6,50 m baja i attenzione, attenzione statura 5 lunga al traguardo, attenzione statura 4 under 20 mau po 넘osomata attenzione реальность attenzione statura 5.0 och 6.5 padänis . похожa certified för attenzione statura 8, 0,5daddy, då? Grazie a tutti.